Allora amici, benvenuti a Dollantreghe oggi. Oggi è domenica perché ieri abbiamo dovuto festeggiare il compleanno di nostro nipote. In pianura c'era la nebbia, in montagna c'è il sole, ma vedendo il sentiero ora capisco perché Gianluca continuava a dirmi: sei sicura amore? Perché dovremmo andare più o meno tipo lì oggi. Ebbene sì, come ha detto il mio amore, oggi siamo qui, siamo praticamente alle spalle del gruppo del Bosco Nero, ovviamente dalla parte del Piave, non dalla parte della Val Zoldana, e siamo venuti a fare questa camminata alla ricerca di 3 casere. Dovremmo fare un giro d'anello se ce la facciamo, e se non ce la facciamo vediamo quello che troviamo. La prima è Casera Pian dei Buoi. Saranno all'incirca 600 metri di dislivello per la prima casera e stiamo camminando su una mulattiera che a quanto pare, non so se sia stata fatta dalla Serenissima, ma la Serenissima già all'epoca nel 1500-1700 utilizzava questi boschi come i boschi della Conca di Caiada che c'è su questo video qua sopra, per venire a fare scorta di legname, abeti bianchi, abeti rossi e pioppi per costruire le loro imbarcazioni per poi conquistare tutti i mari del mondo. Andiamo avanti e facciamo un po' di fatica. Sì, amore, dai che andiamo! Si continua dritti di qua, super di qua. Dopo l'ultimo cartello lì in fondo si arriva a un certo punto che c'è un bello spiazzo con delle belle sedute di pietra belle quadrate. C'è una strada sterrata che poi diventa asfaltata, che arriva su da giù. Adesso volendo, non so come sia messa la strada, magari volendo si può arrivare fino a qua con la macchina. Adesso da qua per un pezzo si può scegliere se fare sentiero o strada, tanto sono paralleli e poi si incrociano un po' più su. E come volessi dimostrare, bivio per Casera Pian dei Buoi, e come si può notare con una jeep, ma probabilmente anche con una macchina un po' più bassa, ci si arriva fino a qua, per quelli un po' più scanse fatiche. Noi adesso ci ributtiamo nella faggeta e andiamo avanti. Trattino un po' esposto, vabbè, ma basta stare attaccati alla roccia e non succede niente. Lì sotto c'è la zona industriale di Longarone, gente che arriva, va bene. Pensavo fosse proprio isolato questo posto qua, è sconosciuto, ma ogni tanto viene qualcuno. E lì in fondo c'è il mio amore che con calma mi raggiunge. Eccola lì, l'ho vista, ti ho vista, ti ho vista. Ciao amore. No, non pensavo tirasse così tanto, ma è tutto impirato. Ci
sono un sacco di foglie per terra, si scivola, ci sono alcuni punti che bisogna anche mettere giù le mani perché proprio è imperticato a manetta. Adesso qua sembra di essere arrivati su un pianoro, ma vediamo cosa c'è oltre il crinale. E ovviamente dopo lo scavallo cosa c'è? Ancora salita. Non pensavo fosse così tacchente. Saremo anche poltronari e fuori forma, però tira tanto e fa un caldo della Madonna. Oh amo, mi credi che stavo prendendo le speranze? E invece sul più bello quando stai per arrenderti. Dai. Guarda là, casera Pian dei Boi. Sì, Pian dei Porchi. Vabbè, adesso andiamo a vedere com'è la casera. Fortuna delle fortune, pensavamo non ci fosse nessuno e invece siamo arrivati. Ci sono falegnami in alta quota della Valle del Piave. Stanno ristrutturando tutto quanto, presumo. Qua c'è bivacchetto e là c'è la casera. Adesso vediamo se ce la fanno guardare un attimo dentro. Vabbè, praticamente stanno facendo i lavori perché stanno portando dentro la luce e quindi intanto vi faccio vedere il piano sopra. Che beh, ci sono un po' di letti a castello con le reti e ovviamente si sale anche da sotto con la botola. E qua, sì, come al solito, guarda, scritte dappertutto. Va bene, dai, non facciamo i polemici, va bene, ok. Qua stanno tirando i cavi per la corrente. È una bella casera. Ovviamente tutte queste robe qua si potrebbero anche risparmiare, insomma, vabbè. Adesso magari vi faccio vedere un attimo anche giù, c'è un po' di confusione ma vi mostro com'è. Allora, a onor del vero, i signori montanari qui dietro ci avrebbero offerto di mangiare la pasta con loro, però abbiamo i panini fatti, cosa facciamo? Guarda qua, mortadella, zucchine fatte in padella e stracciatella. Buon appetito. Finché gente lavora vi faccio vedere un attimo dentro che qua i signori di Dio sistemare tutto. Guarda qua che bello. Bene signori, buona giornata, buon lavoro. Grazie anche a voi. E pensai che mette ghiacciare a questi posti qua perché dopo la gente arriva e desfa. Lo so, chi ne ha il pensiero, ma proviamo ad andare avanti così. Allora, abbandoniamo Casiera Pian dei Boi e dobbiamo abbandonare anche l'idea di fare il giro all'anello perché ci hanno detto che gran parte del sentiero è impraticabile causa schianti dovuti a vaia. Quindi adesso ci hanno detto andate giù per di là, fate un po' di sentiero e arrivate intanto alla croce. Poi in realtà dalla croce potete continuare, non c'è un sentiero ben segnato, però insomma se avevi il GPS guarda un attimo sul GPS cercando di non sbagliare proprio traccia e dovresti arrivare fin in casa. Quindi il nostro giro delle 3 casere si riduce ad una casera sola purtroppo. E intanto andiamo a vedere cosa vediamo adesso dalla croce. Siamo arrivati alla croce di Monte Col, dovrebbe essere. Lì su in cima c'è Casera Busnic, che lo lasciamo per un'altra volta. Teoricamente giù per di là ci dovrebbe essere Casera Pescol, ma dai signori trovati a Casera Pian dei Boi ci hanno sconsigliato di andare, o perlomeno non da questa partenza qua, ma bisogna partire da un'altra parte che c'è sentiero un po' più comodo senza troppi schianti, e allo stesso tempo ci hanno consigliato di arrivare fino alla croce e poi scendere ravanando per il bosco e senza problemi dovremo tornare giù lì in fondo dove c'è la nostra macchinina parcheggiata. Vabbè, adesso ci
ci incamminiamo, e se pubblico il video vuol dire che siamo tornati vivi, altrimenti qualcheduno dovrà venire a cercarci. Qualcuno, vabbè, insomma, non ho capito. Teta, ho organizzato un pochino male, ma non potevo sapere tutto. Va bene, colpa mia stavolta. Siamo persi in un labirinto di alberi. No, vabbè, se non usate un'applicazione col GPS, cioè evitate di fare queste cagate qua. Io le faccio perché sono un po' coglione, però sempre con una mezza indicazione GPS che mi sta riportando esattamente al sentiero. Adesso vediamo se troviamo il sentiero. 10 minuti di paura e di rumata dentro quel boschetto là di non so che piante siano, tipo labirinto. Però lì in fondo vedo un bel sasso con un bel segnale rosso, quindi abbiamo ritrovato la traccia. Molto bene. Adesso facciamo un attimino pausa all'ombra, perché sarà 35 gradi. 35 no, ma 25 sì. Va di culo. Sentiero trovato, un po' infido perché anche questo qua pende abbastanza e è tutto con fondo di foglie, quindi è abbastanza sdrucciolevole. Vabbè dai, l'importante è aver ritrovato il sentiero. Tutto è bene quel che finisce bene. Adesso, siccome è bello dire tutto, questo qua era nascosto, sto sasso qua. Tirava sopra, c'è praticamente una tavola liscia di pietra col fango e sono andato tutto di culo. Vabbè, capita. Culo sporco, adesso monto in macchina, sporco anche il sedile. Non importa. L'importante è non rompersi gli ossi. In discesa siamo arrivati a un altro cartello che indica più o meno sempre le solite destinazioni. E prima di arrivare alla macchina, altro spuntino. Questa qua abbiamo fatto rosti di patate e speck. Adesso è una bomba anche questo. Buonissimo. Buono. Già mangiato metà, bene, ok. Oggi praticamente abbiamo fatto più panini che chilometri. Va bene? Non è vero, no. Ok, va bene, scusa. 700 metri di livello, sì, più o meno. Però mi secca non aver fatto tutto il giro, ma dopo ve lo dico. Ciao. Si scende verso la macchina. Altri 45 minuti di discesa. Via! Questo è il backstage dei video YouTube. Giallo arrampicato sulla roccia per fotografare quel fiore che io lo fotografo anche da qua. Vi ricordate stamattina quando ho detto che Gianluca mi avrebbe portato lì? Ecco, abbiamo sbagliato. Mi ha portato lì, su quel cucuzzolo della montagna, lì sopra eravamo. Eravamo poco distanti da là. Siamo ritornati alla stradina. Lì c'è il gippone di stamattina. Quindi abbiamo completato l'anello più corto di quello che doveva essere, ma sempre comunque un anello. Adesso da qua ritorniamo sui nostri passi e scendiamo la macchina. Allora, adesso siamo qua. Siamo arrivati alla fine del percorso. Breve anello, più breve di quello che si pensava. Ma prima eravamo là. Qua, quindi adesso andiamo in macchina, concluderei qui il video, vi lascerò alla fine la traccia, tutte quante le informazioni sotto in descrizione, Fiosse, Fiossi, salutiamo anche la Consuelo e niente,
Andiamo a prendere il Pimpinea e andiamo a fare un giretto in parco, tanto perché non abbiamo fatto fatica fino adesso. Se avete voglia, se vi fa piacere, ci vediamo nel prossimo video. Ciao Fiosse, ciao Fiossi.